Dicono che la mia terra è povera. Maledetta. Non è vero, la mia terra è ricca. Per questo c'è sempre stato qualcuno pronto a saccheggiarla. Il segreto nascosto in questa mappa può farvi vincere una volta per tutta la guerra brigante. Noi siamo briganti. Stavolta nessuno pia i soldi. E' pa' libertà nostra! Una mappa. I biemondesi la stanno cercando. Troverò quel oro. Non so come trovarla. La riporto io. Quello oro dell'agenda del sud. La professione dice che una donna salverà il sud, no? Io voglio combattere in prima linea, a fianco alla mia gente. Tu idee non ne devi avere. Il profumo è borghese. Fattetemi una brigandessa. La banda Monaco. Primo. Sarà la famiglia vostra. Il sicocceditore ci sta veramente. I piemontesi ci accerchiano. Abbiamo bisogno di una nuova alleanza. Briganti! Preparatevi alla battaglia. Ci hanno messo l'uno contro l'altro. Avete il fretto di morire. Il tempo dell'oppressione è finito. Perché noi briganti combattiamo. Dottor. Chiaro. Non so come trovarla. Non so come trovarla. Non so come trovarla con la nuova alleanza. Giorno, la passione è finito nel dirlo. Ho la passione è finito nel dirlo. Chiaro.